Infatti la poesia si intitola Non so fare necrologi. Non so fare necrologi, di me vorrei nessuno si accorgesse. Molinaro, e da un po' che non lo vedo, è morto, non lo sai? Oh cazzo, ma dai! E venissero alla spicciolata dei giorni ai superstiti vari pensieri spontanei. Non valeva in fondo granché. Era simpatico, a volte bastonso. Non si ricordava i miei regali. Si è perso molte cose. Ma era bello un coppio sera al finale? Era molto disturbato, no? Quella volta, nell'albergo sul fiume, chi vuolva il pen friend when I was young? Troppe poesie, solo qualcuna bella. Un bambino egoista. Si lavava pochissimo i piedi e le acceglie. Non ascoltava. Pensieri spontanei, che proprio in quanto tali non posso immaginare. E qualche battuta, l'avremmo saputo tutti subito, se nella barra si potesse scrivere su Facebook. Non so fare necrologi e moltissime altre cose. Grazie. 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 Grazie.